L'uomo, l'acqua. Sale la marea, l'uomo si tuffa in un volo conosciuto che lo conduce in acqua. Sceglie di nuotare e inizia a fortificare le braccia che si rinvigoriscono, consumandosi in pinne. Il tempo leale trasforma l'uomo in un pesce, del colore dell'autunno e degli accordi in minore. Impara a vivere in apnea, innamorandosi di quella dimensione sorda. Intanto l'amica finestra, fumando una sigaretta, lo osserva allontanarsi in tutte le direzioni profonde e con affetto riflette. Non riesce ad esitare. Un giorno si farà amico il tempo, che già gli vuole bene. Col suo nuovo corpo, l'uomo si muove nel blu esteso, bussa ed entra in una stanzetta per fumatori, mentre la notte lo spia da un taxi poco distante. L'uomo inizia a canticchiare. Erano emozioni, non capisco l'attesa, non capisco chi attende, se capisce, se capisco. Nota qualcosa in profondità che lo tenta, si avvicina. C'è una donna seduta sul bordo di un bicchiere inclinato. L'uomo analizza con attenzione la vanità operosa. Lei immerge i suoi capelli nel vino, comincia a massaggiarsi la testa e il volto. Lui osserva le mani della donna, le riconosce e sta senza fretta. La donna sale leggera su una medusa e va via. Per l'uomo, un treno senza qualcuno da salutare. Alza il polso verso la bocca, si asciuga le labbra dal sorso di vino e affianca idee col suo pennino. Da ogni singola personalità tracima energia che ha bisogno di esatte quantità di libertà e controllo, di ali e di catene. La verginità emotiva in evoluzione, o età. Appare qualcosa di più prezioso perfino dell'intimità. E una condivisibile decifrazione separa le anime per ciò che meritano, ciò che hanno e che possono preferire.